Digerisci, sei in forma, bevi di vetro... Eh, ma direi, ragazze, gatti! Eh, ma hai dato di spalle! Prendo io! Ahhhh, success! Ah, il lasso di briscole è uscito! Sono uscito di fatto, cavallo e re! Il quattro e il cinque, e il sei ce l'avrà lei! Va capisciato! Hai bevuto la racchetta? Sì! E bim, bim, bim! NO NO NO! E si sciacquano!!! Uliveto e Rocchetta sono acque della salute! Uliveto la cavia, sono acque della salute! Uliveto la cavia, sono acque della salute! Uliveto la cavia, sia natal , chi è?! urtro